Venuto al mondo di Margaret Mazzantini. Pensante, dorme come dorme lui, supino, a torso nudo, dalla bocca ogni tanto cava fuori un piccolo grugnito, come una bestia placida che scaccia moscelini. Speranza, penso a questa parola, che nel buio prende forma, alla faccia di una donna un po' sgomenta, di quelle che trascinano la loro sconfitta, eppure continuano ad arrabattarsi con dignità. La mia faccia forse è quella di una ragazza invecchiata, ferma nel tempo, per fedeltà, per timore. Esco sul terrazzo, guardo il solido, il palazzo di rimpetto al nostro, le persone accostate, il barco all'insegna spenta, c'è silenzio della città, polvere di rumori lontani. Roma dorme, dorme la sua festa, il suo pantano, dormono le periferie, dorme il papa, le sue scarpe rose sono vuote.